E questo è il parco di Murale Gigotti, la festa della primavera, che noi della Prologo di Coppito organizziamo insieme al Centro Servizio del Volontariato, la direzione didattica Amiternum Marconi e chiaramente la primaria e l'asilo comunale, che hanno sede, i plessi stanno dentro il Murale Gigotti, proprio dentro al parco. Stamattina abbiamo messo a dimora 5 alberi insieme ai bambini dell'asilo e della primaria. Il 21 di novembre abbiamo messo a dimora altri 20 e praticamente in questi anni abbiamo implementato il patrimonio arboreo di Murale Gigotti di oltre 300 alberi, cosa non di poco conto. L'abbiamo fatto a spese nostre, noi della Prologo di Coppito, a spese nostre con i nostri volontari, che sono volontari veri, cioè non prendono rimborsi. Eccola qua la festa della primavera, un luogo bellissimo, come potete vedere, pieno di bambini, di insegnanti, con la presenza costante del gruppo di protezione civile della Prologo di Coppito, che gestisce proprio l'area di accoglienza, che è abbastanza ampia e ben strutturata. Il futuro, i bambini rappresentano il futuro, e noi questo luogo, che gestiamo dal 2009, cioè dai giorni del terremoto che ha distrutto la nostra città e anche parte di Coppito, abbiamo creato tutta una serie di strutture legate all'infanzia, cioè tutte per l'infanzia e per i giovani, quindi biblioteca comunale, campetto di beach volley, il prato, lo vedete, è bellissimo, mettiamo alberi, facciamo feste con i bambini, facciamo iniziative, finanziamo anche alcune attività didattiche della primaria e della scuola dell'infanzia, e a breve partono i lavori per la realizzazione della seconda tranche della biblioteca della scuola primaria. Una parte già l'abbiamo realizzata e abbiamo donato anche i libri. La biblioteca, che si chiamerà Bibliotania, in ricordo di una bambina che frequentava la scuola primaria, purtroppo che non c'è più, che è morta. Una bambina alla quale ogni anno, insieme ai genitori, dedichiamo un albero. L'anno scorso abbiamo messo un albero di ciliegio, quest'anno metteremo un albero di mandorlo. Proprio il mandorlo è la pianta tipica della primavera.